ballata per un amico luce che filtra dal balcone sul vecchio giratischi ondeggia lento il vinile il pronte delle mani in superficie testimoni inconsapevoli del tempo antiche risate impregnate di ricordi un altro inverno altre malinconie fluisce costante la melodia la fiamma si eleva nel camino volteggia come a seguirne il ritmo brucia il ceppo di promesse disattese flebili sogni come pezzi di carbone a poco a poco il fuoco smorza il suo ardore oscura l'immagine della vita e ne illumina il tramonto